Antonio Rubino Organizzazioni presenta Il Più Bel San Valentino Venerdì 14 febbraio, Teatro Paolo Grassi a Cisternino, ore 21 Questo piccolo grande amore Il concerto evento di Giuseppe Panarelli Il cantante con la stessa voce di Baglioni Le più belle canzoni d'amore in una serata indimenticabile Costo biglietto 10 euro Prevendite presso il circuito Ciao Tickets anche online Info 080 480 0600 Questo piccolo grande amore Grande come il tuo